Voi, imperatori, mi fate nervosire, ma quello che mi irrita più di tutti è questo tizio. Buggy! Il clown geniale! Ma perché è sceso Crocodile Miocca con Buggy? Ma si sono alleati! Hanno fatto la... Hanno fatto la gilda insieme tutti e tre! Ma è bellissimo! E' bellissimo! Aspetta, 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 aspetta! Aspetta! Guarda che faccia incazzata! Guarda che Crocodile mi ha fatto un cazzo! Miocca sta... Ma vabbè, ma questa è una scammata incredibile! C'hai soldi Buggy! Il superpotere di Buggy sono i soldi! Ma Crocodile che cosa fa? Pa, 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 lui col Miocca se ne sta! Pa, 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 aspetta il dispaccio! Di Buggy il pagliaccio! E' un grande imperatore! Tra tutti è il migliore! E lui la Grand Line conquisterà! E' la cosa più bella del mondo! No! No!